coppia di sessantenni rientra in casa e trova due ladri in azione e paura. A Loria, nel Trevigiano, i banditi strappano la borsa alla donna, al marito riesce a riprenderla rischiando di essere colpito. Il loro racconto ai nostri microfoni. Tentano di svuotare la cassa di una sala slot a Padova, ma falliscono il colpo e fuggono in auto. I carabinieri li rintracciano e li denunciano. Hanno solo 14 e 15 anni. A Mestre, notte di assalti con tombini o blocchi di cemento. A Vicenza altri colpi in una settimana già funestata dai raid, banditi scatenati e commercianti disperati. Nuove concessioni balneari e guerra a Jesolo. Il sindacato italiano balneari annuncia che agirà anche in sede giudiziaria per l'annullamento. Scontro con Federalberghi e Confcommercio. Maxi tamponamento questa mattina sull'auto Brennero nel Veronese, coinvolte 27 auto e 2 mezzi pesanti, 8 feriti di cui uno grave, A22 chiusa. Cinquantenne padovano, cliente di una prostituta, si invaghisce di lei tanto da spingerla a denunciarlo per atti persecutori. Non mi faceva lavorare. A Casella d'Asoli, funerali del 18enne morto in casa per un malore. Il dolore della comunità, famiglia e amici. In chiesa anche il papà del 16enne morto in un incidente a fine gennaio e che frequentava la stessa scuola. La Dunata Nazionale degli Alpini di Vicenza entra nel vivo dell'organizzazione. Si parte il 10 maggio da Piazza dei Signori con l'alzabandiera. Buonasera, bentrovate e bentrovati, edizione del Veneto dei telegiornali di Antenna 3. In primo piano la cronaca, lo avete sentito dai nostri titoli. Andiamo nella Marca, a Loria, dove c'è stato un furto, questa volta in un'abitazione. Una coppia di sessantenni si è trovata tu per tu con dei ladri a volto scoperto. Ci sono passati accanto per scappare. Ogni volta che torniamo a casa le gambe tremano, la loro testimonianza. Non abbiamo dormito nonostante abbiamo preso un po' di calmanti. Io pensavo solo alla nostra salute. L'ennesima vittima di furti, con la voce ancora rotta dallo shock, racconta così gli istanti durante i quali con il marito si è trovata faccia a faccia con due malviventi nella loro abitazione a Loria. La coppia è rientrata dopo alcune commissioni intorno alle 18:30, nota la porta aperta e la luce accesa. Pensa subito che si tratti del figlio e inizia a chiamarlo. Abbiamo chiamato ancora nostro figlio e abbiamo visto una pila, una torcia puntarci contro il viso e lì non abbiamo subito realizzato cosa fosse successo. E poi mio marito ha iniziato a dire: cosa fate qui? E lì ho visto un fuggi fuggi. Le uniche parole che loro hanno detto in casa, sono ancora agitata sinceramente perché rivivo quei momenti. Calmi, facciamo niente, calmi, facciamo niente. I ladri tentano di uscire da una finestra sul retro ma la trovano bloccata. A quel punto tornano sui loro passi. Sono tornati nella porta di entrata che io ero lì. Cioè vi sono passati a fianco? Ci sono passati vicino, mi hanno preso la borsa, gliel'ha strappata di mano, mio marito è riuscito a salvare la borsa. Spariti un bracciale e un orologio che la sessantenne aveva regalato al marito, la fede appartenuta al padre del padrone di casa e una sua medaglia Avis. Ricordi persi per sempre, ma la cosa importante è che non ci abbiano fatto male, racconta ancora la vittima. Io ho visto che avevano un cacciavite molto lungo in mano e lì si realizza sempre dopo che le cose sono andate per la nostra salute nel modo migliore. Abbiamo le gambe che ci tremano entrambi. Il governo deve fare qualcosa, come leggi più severe, pene più severe, non prenderli e poi rilasciarli. Vogliamo solo essere più tutelati in Italia su queste cose che accadono quotidianamente. Un appello simile a quello lanciato dai nostri microfoni al ministro Nordio anche da Christian Demma, presidente dell'associazione Furti in Corso, che martedì 20 febbraio alle 20:30 per la prima volta a Treviso incontrerà i cittadini per una serata informativa. Ci spostiamo a Padova, dove due ragazzi hanno tentato di svuotare la cassa di una sala slot. Non ci sono riusciti, sono fuggiti in auto, ma i ragazzi hanno solo 14 e 15 anni. Tentata rapina in una sala slot della zona industriale di Padova. A colpire però è l'età dei giovani, anzi giovanissimi, denunciati dai carabinieri. Si tratta di due ragazzi di 14 e 15 anni, fuggiti poi a bordo di un'auto e intercettati dai militari e denunciati al Tribunale per i minori di Venezia.
I due giovani sarebbero entrati distraendo l'addetto alla cassa e mentre uno dei due copriva la visuale, l'altro cercava di prendere il denaro. A quel punto l'uomo avrebbe capito cosa stava succedendo, cercando di fermare uno dei ragazzini che ha reagito spingendo l'adulto e fuggendo col complice che ha perso per strada il denaro. A quel punto i due sono riusciti a salire su un'auto, fuggendo. Lanciato l'allarme, i carabinieri si sono messi alla ricerca dei malviventi, intercettandoli mentre erano ancora nella vettura. Così si è scoperto che avevano 14 e 15 anni, senza fissa dimora e che erano già noti alle forze dell'ordine, senza patente e alla guida di una vettura risultata radiata. Accompagnati in caserma, i due minorenni sono stati denunciati per tentata rapina in concorso e poiché non è stato possibile rintracciare alcun familiare a cui affidarli, sono stati portati in due distinte comunità del Padovano. Ancora cronaca e andiamo a Mestre, dove è stata una notte di tentati assalti e arresti, 3 i fermati in flagranza. Hanno spaccato la vetrina del negozio vicino, hanno tentato di spaccare la nostra, per fortuna non ci sono riusciti perché abbiamo la vetrina antisfondamento e poi il Prix, da quello che ho capito. Notte di tentati raid tra catene di Marghera lungo via Trieste e a Chirignago in via Miranese. 3 le attività prese di mira dei banditi che prima con un tombino, poi con un pezzo di cemento armato, forse scardinato dal marciapiede, hanno tentato i 3 assalti poco dopo l'alba di venerdì scorso. Lì c'è la pietra che hanno utilizzato per spaccare la vetrina, però prima di tentare di spaccarla hanno fatto questo lavoro qui perfettamente circolare, probabilmente utilizzando uno strumento specifico. Cioè, è questo che mi aveva colpito ieri quando ho visto la vetrina, la modalità è di persone che insomma sapevano cosa stavano facendo. È che a doppio antisfondamento, quindi non ci sono riusciti. Per la farmacia si tratta del secondo raid nell'arco dell'ultimo anno. Sì, è la seconda in 2 anni, è già successo l'anno scorso, la stessa cosa abbastanza simile. A sventare le incursioni i vetri antisfondamento sia della farmacia che del primo negozio assaltato, quello cioè che vende capsule di caffè in via Trieste, ma la vera sentinella che ha dato l'allarme perché svegliata dai forti boati dei colpi sulle vetrate è stata una residente. È stata la nostra vicina, che è già la seconda volta, che è una persona meravigliosa, è stata svegliata e ha chiamato immediatamente la polizia. La stessa residente che con grande senso di responsabilità anche nel 2023, sempre chiamando la polizia, aveva permesso di impedire ai banditi il precedente colpo. Solo che la scorsa volta non è stata fermata la persona che insomma colpevole, mentre questa volta per fortuna la polizia è riuscita a prendere i malviventi. I 3 malviventi colti dei poliziotti in flagranza di reato e arrestati mentre tentavano il terzo assalto al vicino supermercato sono stati subito processati per direttissima. Si tratta di 3 veneti, un 20enne di Campo San Piero, ora in carcere visti i precedenti a suo carico, un 19enne di Chirignago ai domiciliari e un 31enne di Spinea già a piede libero. Da Mestre a Vicenza continua l'escalation di criminalità che vede nel mirino i commercianti del centro storico. Ha spaccato la vetrina della porta d'ingresso mandandola in frantumi, entrando nel negozio. Ha razziato il fondo cassa e preso dalla vetrina gli abiti nuovi dal manichino con cui si è cambiato i vestiti, scappando. È successo all'alba, la ginseria di via Fogazzaro, pieno centro storico. Solo l'ultima in ordine di tempo delle spaccate che vedono in questo periodo i commercianti nel mirino dei ladri. Immediata la risposta delle forze dell'ordine, la polizia avrebbe già individuato il presunto responsabile. Abbiamo ricevuto la chiamata dei carabinieri che ci informavano che era stata divelta la porta d'ingresso, sfondato il vetro e fatto un furto, portati via capo di abbigliamento e soldi. Lei mi diceva che addirittura questo malvivente si è proprio cambiato i vestiti nel suo negozio. Si è cambiato dalla testa ai piedi, scarpe, jeans, maglione e piumino. Ma non è la sola attività che è stata visitata dai ladri in nottata. Anche la vicina enoteca di via Fogazzaro è stata presa di mira. Qui, racconta il titolare, sono state staccate le telecamere della videosorveglianza e forzata la serratura d'ingresso senza però riuscire ad entrare.
Stamattina sono venuti a trovarci i ladri, hanno tentato di sfondare la porta d'ingresso, distrutto la telecamera, rotto la vetrina, hanno fatto un po' quello che sta succedendo ora, quasi ogni ora qui in centro storico. Non sono riusciti ad entrare? Non sono riusciti ad entrare, è stato merito forse del sistema di allarme e anche di qualche persona, qualche passante che è intervenuto, perché altrimenti sarebbe entrato sicuramente. Sicurezza in centro storico che risulta un tema sentito non solo dai commercianti che hanno chiesto un incontro al sindaco previsto in settimana, ma anche per i tanti cittadini e residenti che stanno avviando una raccolta firme. I nostri dipendenti quando chiudono il negozio alle 7:30 hanno paura di andare in parcheggio a prendere la macchina, perché comunque ci sono sempre tossici dipendenti, ci sono sempre furti e le ragazze hanno paura. Stiamo lanciando una raccolta firme sia come residenti che come commercianti, perché siamo la maggior parte, io sono di Vicenza, sono nato qui, ho lavorato poi in giro per il mondo, ma ho deciso proprio di tornare qui, proprio perché ho scelto una città tranquilla e voglio che continui ad esserlo, e quindi mi batterò fino alla fine perché lo sia. Cambiamo argomento e parliamo di concessioni balneari, perché dopo la gara per le nuove concessioni appunto a Jesolo è scoppiata la polemica. In attesa della nuova stagione, sulle spiagge di Jesolo tira aria di bufera. Il SIB, Sindacato Italiano Balneari, ha annunciato che agirà anche in sede giudiziaria per l'annullamento della gara di concessioni balneari, una gara definita illegittima e dannosa. Il SIB ritiene sbagliata e azzardata la messa a gara di concessioni demaniali in assenza di una regolamentazione nazionale, senza un'adeguata tutela dei concessionari attualmente operanti e in aperta violazione di una legge che la vieta. Quello che non capiamo è come siano stati valutati appunto i parametri, soprattutto della storicità e della professionalità dei gestori e dei concessionari uscenti. Sostenuto da Lega Forza Italia e altre due liste civiche, Renato Martin era candidato sindaco nelle ultime comunali vinte da Christopher De Zotti, anche lui imprenditore nel ramo turistico, alla testa di una coalizione capitanata da Fratelli d'Italia. Renato Martin ha partecipato alla gara con una società che fa riferimento ai consorzi Casabianca, Bafile e Augustus. La nostra era una società che aveva proposto questa domanda di concessione con una finalità non di lucro, ma appunto di reinvestimento di tutto quello che naturalmente era l'introito, garantendo una prosecuzione di quello che era la qualità del servizio, la storicità. Il sindacato dei balneari definisce sconcertante il coinvolgimento del suo rappresentante territoriale, il presidente di Union Mare Veneto Alessandro Berton, in stridente contrasto con la linea del SIB nazionale. Tra chi oggi esprime preoccupazione c'è anche Cristian Rampazzo, titolare dell'unica azienda di produzioni balneari ad alto contenuto tecnologico nel territorio di Jesolo. Al tempo del Covid creò un protocollo di sanificazione certificato. I concessionari entranti non so da dove si approvvigioneranno e ci auguriamo che quanto prima, perché siamo già a febbraio inoltrato, si possa partire con il lavoro, con la produzione, perché sono costretto altrimenti a mettere in cassa integrazione il personale e quindi sono molto preoccupato. Nuovo incidente questa mattina sull'autostrada del Brennero a causa della fitta nebbia. Per la visibilità ridotta anche meno di 40 metri, un maxi tamponamento si è verificato intorno alle 9 all'altezza di Castelberforte tra i caselli di Mantova Nord e Nogarole Rocca. Sul posto sono intervenute ambulanze e vigili del fuoco. In tutto sono stati 6 gli incidenti occorsi lungo la carreggiata nord. Rimasti coinvolti 27 veicoli e 2 mezzi pesanti con 8 feriti, di cui 1 grave. L'autostrada è stata quindi chiusa nel tratto mantovano tra i raccordi con la 4 a nord e la A1 a sud in entrambe le direzioni di marcia alle 9:18. Anche ieri era stata presa una misura analoga. Noi ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, a tra poco. Rieccoci in studio, edizione regionale dei nostri telegiornali. Proseguiamo con le notizie. Ci spostiamo in provincia di Venezia, dove la polizia postale sta indagando sulla chat con contenuti pedopornografici in cui si sono ritrovati, senza saperlo, decine di ragazzi della scuola media di Martellago. Sconcerto a Martellago per quanto accaduto a decine di ragazzi delle scuole secondarie di primo grado che si sono trovati inseriti in un gruppo WhatsApp denominato Aggiungete più persone possibile, caratterizzato da un simbolo dell'infinito in nero su sfondo viola e contenente esplicito materiale pedopornografico, immagini accompagnate da volgarità di ogni genere.
Complice l'importazione dei contatti in rubrica, nella chat ne risultano 1600, i contenuti si sono diffusi di dispositivo in dispositivo, spaventando i ragazzi, che una volta capito ciò che stava accadendo sono usciti dalla chat segnalando la cosa ai genitori, che si sono rivolti poi alla dirigente scolastica. Abbiamo già parlato con i ragazzi a rientro dalle vacanze così di carnevale, adesso ci riserviamo lunedì insomma di riprendere un po' l'argomento in classe e può darsi che emergano anche altri elementi, perché poi i ragazzi comunque insomma parlano, si confidano. Mi riferivano che forse c'erano anche ragazzi di altre scuole, anche di altre località, di altre regioni, perché poi si chiedevano ma tu di dove sei, però di questo non ho certezza. È un fatto grave, devo ringraziare il genitore che lunedì mattina mi ha chiamato, mi ha informato di fatti, io ho avvertito subito i carabinieri e anche loro erano stati avvertiti da altri genitori che avevano già sporto denuncia sia loro che la polizia postale. Quindi si sta muovendo sicuramente qualcosa, speriamo di venirne a capo. Ancora non è chiaro chi ci sia dietro la chat, sarà la polizia postale a scoprirlo. L'allert però si sta ancora diffondendo nel territorio, segno che probabilmente qualcuno è rimasto nella chat e permette la condivisione dei materiali incriminati. Sono stati bravi quei ragazzi che appena hanno visto certe cose hanno avvertito i genitori e dico ai genitori stare attenti a quello che fanno i figli, perché purtroppo si può cadere in questi tranelli molto facilmente. Noi con le politiche giovanili ci siamo mossi già anche negli anni scorsi, facciamo degli incontri, non dico quasi ogni anno, ma comunque vengono fatti. Sicuramente va intensificato ancora di più visto quello che è successo in questi giorni. E noi ogni giorno spieghiamo ai ragazzi che non devono postare foto, che non devono scrivere, che i social vanno usati in maniera intelligente, però vediamo che molte volte le nostre raccomandazioni vengono disattese. Nel Padovano, ora, dove un cliente di una prostituta si invaghisce di lei tanto da spingerla a denunciarlo per atti persecutori. Finisce in tribunale la storia d'amore, in realtà un legame solo teorico, tra un padovano di 50 anni e una prostituta che ha denunciato l'uomo per atti persecutori. Lui aveva iniziato a frequentare la giovane ragazza straniera, nel senso che ricorreva alle sue prestazioni con una certa continuità. Un'abitudine che per il cinquantenne si è trasformata in qualcosa di più sentimentale, un vero e proprio innamoramento, ma non corrisposto. E così lui avrebbe iniziato a raggiungerla tutte le sere con scenate di gelosia quando lei si appartava con un cliente, e la ragazza quindi è andata dai carabinieri denunciando il fatto che la presenza costante del cinquantenne le impediva di lavorare perché i clienti si allontanavano. Ulteriore risvolto della vicenda: il marito della ragazza, chiamato a confermare le insistenze del padovano, ha raccontato di accompagnare tutte le sere la moglie in zona industriale e così ora rischia di finire indagato anche lui per sfruttamento della prostituzione. Oggi ad Asolo l'ultimo saluto ad Adel Alvarez Hernandez, il 18enne morto improvvisamente per un malore. Adel, oggi, questa bella giornata di sole, ci saluta con un arrivederci in cielo. Tantissima gente presente nella chiesa di Sant'Apollinare di Casella d'Asolo per l'ultimo saluto ad Adel Alvarez Hernandez, il ragazzo di 18 anni morto lunedì mattina dopo essere stato colto da un malore improvviso mentre era nella cucina di casa sua. Una bara in legno chiaro, cosparsa di rose bianche, pure, come lo aveva definito il papà, un'anima pura. Tutti hanno ricordato il suo sorriso, la sua bontà d'animo, il suo amore per la vita, una vita che non terminerà con la sua scomparsa, perché i genitori di questo giovane, il cui decesso ha colto l'intera comunità all'improvviso, hanno concesso la donazione degli organi, così come avrebbe voluto lui. C'erano tutti i suoi compagni di scuola, il CFP di Fonte, gli insegnanti che lo hanno voluto ricordare. Le sue discussioni con i prof, le sue battute, il suo sorriso, che hanno rallegrato le nostre giornate, possano restare nel nostro cuore, nelle nostre orecchie, per sostenerci. Una chiesa che vive per la seconda volta in pochi giorni l'enorme dolore, inimmaginabile, di due genitori che perdono un figlio, fratelli e sorelle che perdono un fratello. Solo lo scorso 5 febbraio la comunità di Casella aveva salutato Timothy Dalbello, il 17enne, morto in un incidente stradale a pochi chilometri da casa. E proprio oggi, in chiesa, c'era anche il papà di Timothy, stretto nell'anima alla madre e al padre di
Adel. Adel che lascia sì un grande vuoto, ma soprattutto la gioia di averlo conosciuto. Adel, grazie. Grazie per ricordarci la più dura lezione che la vita ci dà e che spesso dimentichiamo. Il nostro tempo è ora, è oggi, e dobbiamo usarlo per creare ricordi felici con i nostri cari. E anche se ora sei perduto, non sarai mai dimenticato. Cambiamo argomento. A Vicenza entra nel vivo l'organizzazione per l'Adunata Nazionale degli Alpini. Adunata nazionale che entra nel vivo e che partirà proprio dal cuore cittadino con l'alzabandiera da Piazza dei Signori, tra i simboli della provincia più alpina d'Italia, che torna anche sul manifesto dell'evento con i suoi monumenti, la Basilica e la Loggia del Capitaniato, entrambe a firma di Andrea Palladio, e la medievale Torre Bissara. Un passo in più verso l'accoglienza delle circa 400.000 penne nere che animeranno la città dal 10 al 12 maggio. È la costituzione dell'unità di progetto, struttura organizzativa che coinvolge più settori dell'amministrazione e che convoglia le forze in campo in maniera sinergica, dal comune alla provincia, alla questura, alla prefettura, alle società di servizi che si troveranno a gestire e coordinare la manifestazione. Dalle scuole, ma soprattutto i settori più stressati saranno quelli della mobilità. Dovremo garantire delle zone rosse, quindi interdette al traffico, che avranno tuttavia dei servizi notturni per garantire agli esercizi commerciali di rifocillare le cambuse e di riservire i bancomat, farmacie e altre attività. Ma intanto si delineano anche le linee guida per la grande macchina organizzativa. Nei giorni della Dunata ci sarà una zona rossa in centro, interdetta al traffico, per consentire lo svolgimento della manifestazione. Sarà previsto il potenziamento della raccolta rifiuti e il posizionamento di 200 vici chimici, e poi le scuole che resteranno chiuse nella giornata del sabato, l'incremento dei servizi di sicurezza fino all'accoglienza, in cui saranno a disposizione 50 palestre. È l'evento più importante dell'anno in Italia, la Dunata degli Alpini, a livello di presenze. Questo fa sì che anche lo sport sia toccato dalla presenza alpina in città, e innanzitutto abbiamo un'occupazione di circa 50 scuole comunali e provinciali che fungono da attendamenti per il mondo alpino, e anche le attività sportive vengono sospese per l'impossibilità anche degli atleti di presenziare agli allenamenti o alle competizioni. Oggi in Italia è la festa nazionale del gatto. Abbiamo chiesto a un esperto il ritratto di questo animale domestico, ma non troppo. Teniamocelo sulle ginocchia, coccoliamolo, facciamoci coccolare, ma consapevoli sempre che è lui che ha scelto noi, è lui che si è addomesticato per stare con noi, e non noi che lo abbiamo trasformato in un animale domestico. Il gatto è un animale libero. Libero dunque, indifferente alle gerarchie, capacissimo di arrangiarsi anche senza quell'umano a cui nei millenni si è avvicinato pur mantenendo la giusta distanza. Il gatto visto con gli occhi dello zoologo, animale domestico ma non troppo, di cui l'Italia celebra il 17 febbraio la festa. Il cane l'abbiamo addomesticato noi, il gatto invece ha deciso di utilizzarci, ma mantenendo completamente la sua autonomia. Solitario in natura, più socievole in casa, dove trova cibo e ristoro. Con la pancia piena, esercitare il suo istinto di cacciatore è un gioco, non più una necessità. Ma nel tempo, nelle isole in cui è stato introdotto, si è reso responsabile di molte estinzioni di uccellini. E anche nei nostri giardini e nelle nostre campagne può comunque predare i nidi o gli uccellini. Quindi molta attenzione quando uno ha un gatto domestico, anche un po' nel controllarlo. Animali con cui ci facciamo capire quotidianamente, in una comunicazione tra specie che in natura è un'eccezione, non una regola. Bisogna stare attenti, come da voi sottolineato, al fatto che non deve sostituire i rapporti con gli umani. Molti dicono preferisco parlare con gli animali, cani e gatti, perché sono più buoni, perché non riesco a rapportarmi agli umani. Forse dobbiamo riflettere che dobbiamo cominciare o ritornare a parlare con i membri della nostra specie con la stessa attenzione con cui alcuni parlano ai cani e ai gatti. E con questo è tutto. Ora al meteo. Grazie per essere stati con noi. Una buona serata. Arrivederci.
Cooperativa Agricola Volpago offre carni fresche e selezionate di prima qualità, senza uso di antibiotici, direttamente dagli allevamenti locali dei nostri soci allevatori. Ben ritrovati al meteo di Antenna 3, previsioni per domenica 18 febbraio. Sul Veneto cielo poco o parzialmente nuvoloso con foschie, nebbie e nubi basse in pianura e nelle valli, in parziale dissolvimento nelle ore più calde, soprattutto sulle zone centro-settentrionali. Temperature in aumento, minime tra 5 e 6 gradi, massime sui 13-17 gradi. Sul Friuli Venezia Giulia cielo coperto inizialmente, a seguire rasserenamenti con alcuni tratti soleggiati. Temperature minime tra 6 e 8 gradi, massime sui 13-14 gradi. Sul Trentino Alto Adige anche in questo caso avremo molte nubi con al pomeriggio qualche schiarita. Temperature minime sui 4-6 gradi, massime sui 14-16 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carni fresche e selezionate di prima qualità, senza uso di antibiotici, direttamente dagli allevamenti locali dei nostri soci allevatori.